Lo Spirito del Signore è su di me. Mi ha scelto, mi ha unto e inviato per portare una buona notizia a chi non ha speranza. Per fasciare i cuori spezzati. Per annunciare libertà a chi è schiavo. Il recupero della vista ai ciechi. Per aprire il carcere a chi è in prigione. Mi ha mandato perché dica a tutti il tempo del suo favore, quando Dio farà giustizia. A consolare chi è nel dolore. Per dare a ogni rifugiato in lacrime una corona al posto della polvere. La gioia invece di dolore. Lode invece di depressione. L'esercito di Dio, sentinelle vigili, hanno le chiavi del regno in mano, l'autorità per portare vita alla morte, l'autorità per decidere ciò che conta, in cielo come sulla terra, creati per andare e per discepolare. Saranno come pilastri di giustizia per mostrare la sua gloria al mondo. Posizionati al di sopra. Ricostruiranno le antiche rovine. Rialzeranno i luoghi desolati del passato. Restaureranno le città devastate. I luoghi abbandonati da generazioni. Le nazioni per eredità. Le estremità della terra in possesso. Empower 2026. Potenziati per agire con autorità spirituale. E oggi, quando sono entrato lì, mentre i ragazzi suonavano o facevano la prova della Lodi, era una presenza dello Spirito Santo che era da piangere, e è veramente questo. I vostri pastori sono persone veramente che portano la presenza del Signore. Gloria a Dio per questa coppia. E voglio iniziare la mia predica di oggi dicendo che, come è raccontato Pastor Andrea, siamo brasiliani, italiani, bergamaschi. È un mischio difficile, quindi io credo che oggi sarà anche un gospel di rivelazione, perché io parlerò cose che voi non capirete, perché non c'entra niente con l'italiano, non c'entra niente con il portoghese, è una parola che io sono molto aggrappato a quello che leggevo nella Bibbia, che Dio crea le cose da nulla, no? Quindi io creo le parole anche da nulla, ma io credo che lo Spirito Santo vi porterà le rivelazioni, saremo tutto a posto. E anche c'è il Pastor Alessandro che come diceva lui era il nostro traduttore all'inizio della Chiesa, no? Veniva lì, parlavamo in portoghese, lui traduceva all'italiano. Bene, inizio questa predica parlando della nostra venuta qua in Italia. Avevamo una vita tranquilla lì in Brasile. Abitavamo in una isola, 42 spiagge, mari bellissimo, e le ragazze tutto sistemato, Pastor Andrea nel suo lavoro in una banca da 2 secoli e mezzo che lavorava lì. E io ho una passione, veramente una passione per agenti immobiliari, è una cosa che oggi non tanto, ma prima era così. E Dio ci ha fatto questo invito. Allora pensate, noi due, over 40, giovanissimi, i figli in una età già tranquilla, e lui ti fa questo invito. Guarda ragazzi, andiamo in Italia. E noi due, una preghiera molto semplice, faccio un riassunto veloce, senão abbiamo fatto una preghiera molto semplice. Signore, se è da tua volontà, andiamo. Quasi mi ho pentito di fare questa predica. Quasi. Perché eu ho imparato una cosa.
Quando parliamo così, la mia vita è sotto controllo al Dio, Lui che comanda, Lui che mi guida, ma io ho il mio lavoro, ho la mia città, abito nella mia nazione, parlo la mia lingua, è facile. Allora, quando usciamo dalla teoria per la pratica, è lì che ci caschiamo. Perché? Imparare una nuova lingua dopo il 40. Imparare la cultura. Perché al sud del Brasile possiamo dire che è una piccola Italia, perché i discendenti di qua anni fa sono tutti lì. Quindi mangiamo la polenta, mangiamo le lasagne, mangiamo le paste, è uguale il cibo, no? Alcuni dialetti si parla ancora oggi lì, in diverse regioni, quindi la cultura italiana non è che è una cosa strana, però una cosa è avere questo lì in Brasile, un'altra cosa è proprio vivere qua questa cultura, imparare questa cultura, è molto difficile. E dopo che abbiamo fatto questa preghiera dicendo sì, il Signore, confesso a voi che ho fatto 2 o 3 volte una preghiera contro la mia preghiera. Io dicevo, Signore, non voglio andare più, Signore, io non voglio andare, sono tranquillo qua, mi ho pentito. Però una volta che tu hai detto sì per il Signore è sì, lui tipo, ok, para quell'angelo, guarda, loro hanno detto di sì, basta, è così. E è arrivato un punto che abbiamo dovuto prendere una posizione. E questa è la prima parte. Che la prima parte è uscire del nostro paese, un'altra parte è arrivare qua in Italia e vivere questa realtà. Con la presenza della pandemia, che siamo arrivati qua in mezzo a quella pandemia. E quindi oggi voglio parlare un po' con voi sul posizionamento spirituale nella vita di un credente. Come è importante avere la chiarezza di un posizionamento spirituale e naturale. Io ho 5 punti che voglio parlare con voi oggi. Il primo punto è: non esiste neutralità in Dio. Ho sentito che Pastor Yvonne ha predicato qualcosa settimana scorsa. Ho visto un video di lei su Instagram e ho detto, mamma mia, ha preso una parte della mia predica e noi nemmeno avevamo parlato su questo. Ma noi che abbiamo detto di sì al Signore, che Lui è il nostro capo, che viviamo per Lui, no? Dobbiamo accettare anche questo posizionamento. Dobbiamo prendere questa posizione di dire, allora io sono un cristiano e questo sarà la mia vita. Io vivrò come un cristiano. Non posso vivere un po' cristiano, un po' no. Un po' interista, un po' milanista, no. Solo interista. Solo interista, bravo. Ecco. La Bibbia ti dice in Matteo 12:30 così: chi non è con me è contro di me, e chi non raccoglie con me disperde. Quindi Dio è molto chiaro in questa cosa. Non possiamo vivere una vita un po' mischiata. Non possiamo vivere una vita dove mi sveglio al mattino credente, finisco la giornata non credente, perché succede diverse cose in una giornata, no? La giornata sono lunghe a volte. Prendo le parole di Pastor Yvonne. Non esiste un muro che possiamo passeggiare sopra, che oggi sono qua, domani sono qua, conforme viene le circostanze sono da una parte. Le mura sono del nemico già. Le mura sono del nemico. Perché se tu cammini su un muro e non hai questa decisione, vuol dire che tu non hai preso una posizione. E Dio è molto chiaro con questo. O tu sei mio, 100%, è ovvio che ci vuole un tempo, abbiamo dei processi. Mentre respiriamo, mentre siamo vivi, sempre avrà dei processi nella nostra vita. Fino che Lui ti chiama, saremo in processi. Ma dobbiamo
camminare verso a questo processo. Dobbiamo camminare verso a quello che Dio c'è per noi. Perché Lui sì c'è dei sogni, c'è dei progetti, tante cose. Gesù non è un Dio che è fisso, non è un Dio che rimane lì statico, è un Dio di movimento e vuole che la sua Chiesa anche sia così. Quindi dobbiamo sempre cercare questa crescita nel Signore. Se oggi conosco un Gesù di una forma, io devo avere nel mio cuore un desiderio di conoscere altri, più profondo, più intimo. E lì Lui ti porterà rivelazioni diverse, ti insegnerà a fare cose diverse, ti porterà a luogo o a luoghi che a volte noi nemmeno... Io non pensavo in venire in Italia, mai nella mia vita. Ma Lui ci ha preso dal Brasile e ci ha messo in quella città di Bergamo. E uno dei inimici del posizionamento spirituale è la zona comfort. La nostra zona comfort, il nostro divano, la nostra Netflix, possiamo fare una lista di cose, sono uno dei principali nemici. Anche c'è una zona comfort che a volte non ci rendiamo conto, ma quando siamo in una situazione a volte brutta, di ferite nelle nostre anime o alcuni problemi, anche lì può diventare una zona comfort. Perché se io soffro, se io sono quella persona che non riesco a reagire, anche io posso creare lì una zona comfort. In quella cosa difficile, dove le persone sempre pregano per me, dove le persone sempre aiutano, quindi rimango lì. E la zona comfort ti dice così: perché devo coinvolgermi con la Chiesa? Perché devo uscire della mia casa dove voglio stare per andare a bere un caffè con una persona che mi parlerà dei suoi problemi? Perché resterò lì un'ora e mezza ascoltando una persona? Ma è questo che Dio ti chiama a fare. Perché siamo è un cuore per Gesù. Quindi se un fratello ha bisogno di un aiuto, io devo andare verso a lui. Se nel mio lavoro io vedo che c'è qualcuno che ha bisogno di aiuto, io devo mi mettere a disposizione. O perché devo parlare di Gesù nel mio lavoro? Nella mia università, tra i miei amici, rideranno, ma chi è Gesù? E questo posizionamento o questo passo che dobbiamo dare, tante volte ti toglie di questa zona comfort. Perché è bello, ragazzi, stavamo parlando ieri, tipo arrivare in chiesa, vengo in chiesa, mi siedo lì, ascolto, torno a casa, vengo lì, mi siedo, ascolto, torno a casa, vado in live, ascolto. Ma è poco o nulla per quello che Gesù ha per ognuno di noi. È poco o nulla per quello che Gesù ha per la nostra vita. È per questo che questo passo di fede, questo passo di posizionamento, dico: Dio, io sono il tuo figlio. Io sono il tuo servo e voglio vedere il tuo regno aumentare. Lo so che voi adesso stanno pregando per 1000 persone qua. E stamattina stavo pregando per questo tempo, per la Chiesa, e ho sentito una cosa: non sarà 1000, preparati. Sarà di più. Sarà di più.
Ma non parliamo questo, e lo Spirito Santo è stato molto chiaro con me, non parliamo di numeri, perché non importa se è 1000, se è 2000, se è 50. O che importa è il cuore. È il cuore. E avere questo cuore sano in Gesù. Perché se il cuore della Chiesa è sano, e ragazzi, il cuore dei vostri pastori sono sano. Le persone arriveranno per la presenza. Saranno attratti per la presenza dello Spirito Santo in questo posto. Perché se leggiamo il libro di Atti, diceva che era lo Spirito Santo che aggiungeva le persone. Perché c'era miracoli, c'era la presenza del Signore, c'era l'amore del Signore, c'era una unità nella Chiesa. E quando la Chiesa è sana, questo succede di una forma naturale, non bisogna avere un sforzo, ma partiamo sempre di un posizionamento, sempre di questo posizionamento. E Gesù ha lasciato un ordine per noi. In Marco 16,15 dice così: andate in tutto il mondo e predicate il Vangelo a ogni creatura. Questo è un ordine a ogni discepolo di Gesù. Se tu non hai dubbi di cosa deve fare nella tua vita, fai discepoli. Parla di Gesù agli altri. Però se tu sei lì nella tua zona di comfort, non riuscirà. Perché avrà vergogna, paura, insicurezza. Tutto questi che vengono soltanto per bloccare. E questa è una bugia. Perché se riusciamo a parlare di calcio, se riusciamo a parlare di picanha, se riusciamo a parlare di tante altre cose, perché non parliamo di quello che hai dato la sua vita per ognuno di noi? Perché non riusciamo a parlare mezz'ora di Gesù a una persona che non lo conosce? È questo che dobbiamo pensare. Questa mattina quello ragazzo della tastiera ha fatto una domanda. Cosa Gesù ha fatto per te? E cosa noi stiamo facendo per Lui? Il secondo punto. Scegli chi vuoi servire. Giosuè 24,15 dice: e se vi sembra sbagliato servire il Signore, scegliete ogni che volete servire, o gli dei che i vostri padri servirono di là del fiume, o gli dei degli Amorrei, nel paese dei quali abitate. Quanto a me e alla mia casa, serviremo al Signore. Alleluia! Quindi sia sincero con se stesso. Io credo che se tu sei qua oggi è perché hai scelto Gesù. Quindi dobbiamo servire questo Gesù con gioia, con amore, lo sai, con forza. Dobbiamo avere questa certezza nel nostro cuore, di che siamo figli e apparteniamo a Lui. A Lui. Allora, se tu non scegli o hai scelto un altro, vai. Perché se tu sei un po' qua, un po' di là, un po' qua, un po' di là, non riuscirai a vivere nessuna delle due cose. Sarà una persona triste. Sarà una persona, come dice un pastore brasiliano, non riuscirai a peccare di una forma bella. Perché lo Spirito Santo non ti... Ecco. Quindi se tu sei una persona che ha fatto questa scelta per Gesù, viva con intensità questo. Parli di Gesù come se tu stessi parlando di Gesù. Sai, di quello che è morto per te, di quello che ha dato la vita.
per te e per la tua eredità. Perché lo sai ragazzi, che quello che facciamo oggi è anche la nostra eredità sarà colpita. Io vengo di una famiglia cattolica, che non andava in chiesa mai. Normale questo in Brasile almeno. E il mio fratello più grande è il primo a dare la sua vita a Gesù. E quello è stato un scandalo nella mia famiglia. È un traditore, è un che non lo so. La mia mamma ha detto, nella mia casa lui non viene più. E lui è andato a casa nostra, perché lui abitava tipo Biella un po' più lontano a Verona, tipo così. E un giorno lui è venuto a casa nostra dopo che è esploso questa bomba, e la mia mamma aveva un quadro bello del Papa. Nella entrata della casa, così, come una famiglia cattolica. Mio fratello faceva tipo 10 anni che non veniva a casa nostra. E lui arriva, molto umile, appena si convertito, arriva nella nostra casa, entra, non ha salutato nessuno. Di colpo, guarda quello quadro, guarda la mia mamma e dice così, parla la voce baixa, quello lì è il primo che va all'inferno. Pensa alla reazione della mia mamma. Oggi lo capisco, perché stava vivendo un primo amore. Voleva che tutti noi subito consegnava la nostra vita a Gesù. E lui ha letto per me il primo libro che amo nella Bibbia, Giobbe. Ha letto il libro di Giobbe per me. Io amo questo libro, forse è per questo. Ma lui aveva questa passione. Oggi tutta la nostra famiglia si è convertita. Tutti. Quindi lui ha pagato un prezzo. Dopo la mia sorella, dopo io, dopo la mia sorella più piccola. E oggi io sempre parlo che quando si converte uno di una famiglia e quello lì si converte veramente, c'è questa posizione di pregare, di digiunare, di guerreggiare per i suoi, piano piano, per più difficile che sia la situazione, per più lontano che a volte tu guarda quella persona e dici, quello lì, ciao. Per Gesù mai, mai. E piano piano la nostra famiglia si è convertita, uno dopo altro. E qua parliamo di una eredità, perché i miei figli continueranno, i figli della mia sorella continueranno. Abbiamo delle sfide, ovvio, perché sappiamo che questa generazione è bombardata ogni giorno di tante cose. Noi, della nostra età, siamo stati l'ultima generazione che è vissuta senza la internet. Quindi noi sappiamo vivere senza i cellulari. Noi sappiamo vivere senza un social. Noi riusciamo a fare questo. Per le nostre figlie è difficile, se tolgo il cellulare non riesce nemmeno a parlare a volte. È una cosa che... perché loro sono nati così, quindi la sfida di loro, per me è peggio, perché è informazioni. Quindi noi dobbiamo prendere queste posizioni di pregare, di mettere, come si dice, paletti?
spallette. Perché sennò lo Spirito Santo non riesce a entrare. Se la usiamo è una benedizione, se sappiamo usare la internet. Allora, se non sappiamo, ti mangia tutto il tempo. Un'altra cosa che noi dobbiamo gioirsi è: Gesù ti chiama a fare parte della sua storia. Se oggi siamo qua è perché Gesù ci ha invitato. Non è che Lui ha bisogno del tuo aiuto per fare qualcosa, ma ha un piacere in Lui che tu faccia parte di questa storia. Quindi dobbiamo fare la differenza dove andiamo, ovunque andiamo. Avere un atteggiamento diverso nel nostro lavoro, avere una forma di parlare diversa degli altri, perché a volte parliamo più con i nostri esempi do che con la nostra bocca. In una situazione che succede a volte nel lavoro, avere una risposta più tranquilla. Lo so che non è facile, per noi che siamo un po' sanguigni, lo Spirito Santo dentro si fa per rimanere tranquillo. Romano 12:2 parla del rinnovamento della nostra mente. E questo dobbiamo fare ogni giorno. E come facciamo? Con la lettura della parola, con la preghiera, con il digiuno. Digiuno, anche là a Bergamo si parla in digiuno, è un silenzio. Io dico, ragazzi, cosa succede? Facciamo un digiuno di un pasto. Arriveremo a digiuno di 3 giorni. Alleluia. Ma dobbiamo fare. E un'altra cosa che è molto importante nella vita di un cristiano, il ravvedimento. Ravvedimenti, quello che Giovanni Battista parlava. Ravvedete. Dobbiamo avere il ravvedimento. Vi faccio una domanda. Qual è stata l'ultima volta che tu hai preso una sedia, un sgabello, e sei seduto davanti al Signore in una conversa faccia a faccia e ha detto: Signore, io ho peccato contro di te. Io ho peccato con questo, con questo, con questo, ma proprio dando il nome dei peccati, chiedendo scusa in un momento proprio di ravvedersi. Questo è un posizionamento molto importante. Non è che noi non peccheremo mai, questo è impossibile, ma dobbiamo ogni tanto fare questo, di arrivare davanti al Signore e mettere ai Suoi piedi, sottomettere ai Suoi piedi, perché quando pecchiamo e non confessiamo diventa pesante. Molto pesante. E dobbiamo fare questo, di stare lì davanti al Signore e confessare, avere questo ravvedimento proprio nel nostro cuore. Il terzo punto, il posizionamento spirituale produce frutto. Matteo 7:16 dice così: li riconoscerete dai loro frutti. Si raccoglie forse uva dalle spine o fichi dai rovi? Quindi se abbiamo un posizionamento ben saldo in Gesù, tutto cambia nella nostra vita. Ed è visibile. È visibile.
Perché se io sono una persona che consegno la mia vita a Gesù, primo passo, lì comincia il processo della salvezza. Piano piano Dio lavora nella nostra vita, ci cambia, no? Come ho detto prima, sempre avremo dei processi nella nostra vita. Allora, se le persone non vedono in me un cambiamento, se sono tipo, cosa possiamo prendere di esempio? Sono un ubriacone e continuo a fare questo, non ho avuto un cambiamento nella mia vita. Come produrrò frutto se non riesco a cambiare questa cosa nella mia vita? E come cambierò se io non consegno questa cosa al Signore? Se non prendo una posizione di dire, Signore, da solo non riesco, ma Tu puoi aiutarmi. Io voglio cambiare. E comincio. Há dei processi che sono più lunghi, há dei processi che sono subito, há dei processi che in persone la risposta è diversa. Tipo a casa nostra, io sono più tranquillo, io mi pentito subito, la mia moglie è un po' più difficile. A volte porti una settimana, 2 settimane, un mese per chiedermi perdono. Io invece no. Vero amore? Hai visto? Quindi dobbiamo avere questo, perché se cambio la mia vita, ovvio che produrrò frutto. Perché le persone guarderanno a me e diranno, ma Alex sta diverso, sta più tranquillo, parla le cose che aiuta. Cosa lui ha fatto? Cosa lui sta vivendo? Voglio anch'io quello lì. Questo è il profumo di Gesù. Questa è la sua immagine in noi. E se noi abbiamo lo Spirito Santo dentro noi, possiamo fare, ce la possiamo fare. Il nostro posizionamento non dipende o non può dipendere dalle circostanze, come ho detto prima. Io non posso avere un posizionamento quando tutte le cose vanno bene. Lì sono cristiano, sono alleluia, gloria a Dio, succede qualcosa, allora cosa posso fare? Dio ha versato la faccia di me, non mi ascolta più. Dio non dimentica mai. Dio non dimentica mai di ognuno di noi. I suoi occhi sono sempre su di noi. Sempre su di noi. E è lì che noi dobbiamo posizionarci. E un esempio molto chiaro nella parola di Dio della mancanza all'inizio almeno della sua vita di un posizionamento è l'incontro di Gesù con Nicodemo, ci racconta Giovanni 3. Nicodemo era un fariseo e membro del Sinedrio, ossia un uomo molto importante in quella epoca. Aveva prestigio, potere, reputazione, influenza. Però seguire Gesù pubblicamente avrebbe significato perdere tutto in quel tempo, in quel momento lì. Lui ha cercato Gesù di notte, perché nessuno poteva vedere loro, no? E a volte noi facciamo lo stesso. Siamo cristiani un po' nascosto. Io dico sempre che è cristiani 007, no? Quello che è nascosto, nessuno sa che tu sei un cristiano, o a volte tu parla qualcosa, ma tu è cristiano? Lo sai che io ho una tristezza, mentre ad esempio nel mio lavoro, io parlo a tutti che sono cristiani, a tutti. Io prego, io dico pregheremo per questa cosa, pregheremo per quello, perché mi fa piacere sapere che le persone sanno che io sono cristiano.
Io rimango triste quando dopo alcuni mesi o anni che è con me, che arriva e dice: ma tu sei un cristiano? Io dico: come lui non sapeva? Come io non ho parlato ancora? O come lui non ha osservato nella mia vita questo? Perché all'inizio può diventare una cosa strana per questa persona o per queste persone, ma vedrai che a lungo di strada loro vengono da te a chiedere preghiera, aiuto. Prega per me, prega per la mia famiglia, prega per il mio fratello che sta con una difficoltà. Perché? Perché loro vedono la presenza del Signore nella nostra vita. Mentre leggeva questo passo lì di Nicodemo, io stavo pensando così. E se Nicodemo fosse posizionato in quel momento? Quante persone lui, in quel momento lì, lui potesse fare la differenza nella loro vita, con la sua influenza, con il suo potere lì nella società? Quanto cuore lui poteva avere toccato? E con noi non è diverso. Noi abbiamo influenza nella nostra famiglia, noi abbiamo influenza nei nostri amici, noi abbiamo influenza nel nostro lavoro. Quindi se manca questo posizionamento, noi non facciamo niente o nulla. Allora, se abbiamo questo posizionamento, abbiamo questa certezza di chi siamo in Gesù, di che non me ne frega quello che le persone parleranno di me perché sono un cristiano, lì io potrò fare la differenza nella vita delle persone. Io toccherò il cuore di una persona a volte con una parola, con un abbraccio. Il sudamericano piace così tanto abbraccio. Gli italiani sono un po' così. All'inizio abbiamo un po' di situazioni con questo, perché arrivava italiano, noi brasiliani, wow, amico, pá! L'italiano rimaneva così, tipo, cosa sta succedendo? Ma è questo. Dobbiamo sapere chi siamo in Gesù. Chi è Gesù per noi? Perché siamo cristiani. E non è facile essere cristiani, ragazzi, nel mondo di oggi. In verità, mai è stato facile. Non è facile affrontare a volte le famiglie, a volte amici, a volte dire no per alcune feste, dire no per alcuni scherzi. Ma abbiamo una ricompensa. Abbiamo una ricompensa. Lo Spirito Santo lavora per noi, con noi e attraverso noi. E se voi qua, come noi a Bergamo, vogliamo fare la differenza nella nostra società, dobbiamo prendere posizioni. Dobbiamo prendere posizioni. Perché sennò qual è la differenza tra noi e quello che non c'è? Saranno uguali. E noi non siamo chiamati per essere uguali. Noi siamo chiamati per essere diverso. Noi andiamo contro la cultura del mondo. Noi viviamo contro il sistema. E è questo che la Chiesa del Signore deve fare. Quindi Nicodemo rappresenta il conflitto tra la fede e il status, unito alla mancanza di un posizionamento.
Perché a volte dobbiamo anche, perché se abbiamo status, dobbiamo ripensare alcune cose. Quindi fino adesso abbiamo visto che prima di tutto non esiste neutralità in Dio, ossia o tu è di Dio o tu non è di Dio. Deve prendere questa posizione. Secondo, scegli chi vuoi servire. E servire con gioia, con intensità, con vivacità. C'è questa parola? Ecco. Con allegria, più facile. Con gioia, piacere. Sai, parlare di Gesù a una persona con allegria fa la differenza. Sai, pensa a te. Io sto parlando di Gesù a una persona. Allora, amico mio, io sirvo Gesù, ma guarda, non è facile perché il problema saranno lo stesso. A volte lui ti aiuta, a volte no. A volte non lo sappiamo cosa sta succedendo. E allora vedi tu se vuole venire o no. O possiamo dire, guarda amico mio, há vita in abbondanza in Gesù. Sì, viene il problema, ma tu non affronterai da solo. C'è un altro che sarà a fianco tuo sempre, ti aiuterà, tu crescerai. È diverso. È diverso. È diverso. E è così. Ovviamente che non saremo così tutto il giorno. Siamo umani, no? A giorno che saremo più giù. Quello giorno non parla di Gesù. Prega. Canta. E quel giorno che sei più, è oggi. Esco per la strada, a chi devo parlare, a chi devo parlare. Ecco, è così. È così che dobbiamo essere come cristiani. Il terzo, il posizionamento spirituale produce frutto. È ovvio, se tu sei una persona spiritualmente posizionata, le persone verranno la differenza nella tua vita. Verranno. Sarà sempre una persona gioiosa, sempre no, ma quasi sempre, gioiosa. Perché l'allegria non è ridere sempre, è essere tranquillo mentre affronta le situazioni, perché hai la certezza che Dio farà. No? E noi stiamo vivendo un tempo adesso di diverse cose che si sono alzate di colpo, così. Pah! Non c'era nulla, di un giorno all'altro, puff! Signore, continuiamo. Non guardi il gigante, guarda il mio Dio che è più alto, più forte di questi giganti. E qua arriviamo a ultima e più profonda conclusione. Riguarda chi non prende posizioni. Persone dall'animo doppio. Apocalisse 3,16 dice così. Così perché sei tiepido e non sei né freddo e né fervente, io ti vomiterò dalla mia bocca. Questo tiepido parla esattamente della mancanza di posizionamento, della pigrizia nello sforzo. Pigrizia, in portoghese è preguiça. Di non volere pagare il prezzo per stare al centro della volontà di Dio. E ci vuole, ragazzi, sforzo. Ci vuole voglia per stare al centro della volontà di Dio. Per questo che ho detto che diventare credenti, essere e stare lì non è facile, è difficile. Ma è bellissimo. È bellissimo, è bellissimo, è bellissimo. Il nostro più grande esempio di posizionamento è Gesù. Perché Gesù, da quando è nato, lui sapeva qual era la sua fine. Sapeva che doveva morire per noi. E una morte di croce,
una morte difficile, ma lui, in tutto il suo percorso, era estremamente posizionato. Niente, assolutamente niente, ha cambiato la sua idea. Le difficoltà. Abbiamo questa abitudine di guardare Gesù di una forma molto... tipo pensiamo che Gesù non ha avuto problemi, che Gesù non ha avuto le situazioni, difficoltà. Io sempre penso così, ma Gesù andava in bagno? Gesù scorreggiava? Lui era umano, no? Io credo di sì. Forse russava. Le persone faceva scherzo con lui? Ovvio di sì. Lui ha affrontato dei problemi, ma niente, assolutamente niente, ha fatto lui a cambiare idea, perché lui aveva la certezza, prima, di chi era, secondo, di chi doveva fare, perché doveva fare e quale sarebbe il risultato di tutto quello che lui ha fatto. Dobbiamo pensare chi siamo, chi dobbiamo fare, perché stiamo facendo. Già hai fatto questa domanda? Perché sono cristiano? C'è un scopo. Non posso pensare nella mia salvezza solo. Egoismo. Io devo pensare dietro di me c'è una folla. E è quello. Pastore, ma non ho nessuno da portare in chiesa, non ho nessuno da invitare a venire in chiesa. È pieno di gente attorno a noi che non conoscono Gesù. Pieno. Noi che dobbiamo prendere questa posizione di chi siamo, perché siamo, cosa dobbiamo fare. Quindi quando una chiesa è sana e c'è un posizionamento veramente in Gesù, cambia una società. Cambia una società, perché c'è influenza. Arriva ai luoghi che a volte nemmeno pensiamo di arrivare. Per questo che ho detto, voi avete influenza nel vostro lavoro, voi avete influenza tra i vostri amici, voi avete influenza ovunque siete. E se tu sei perfettamente posizionato, farà la differenza. E la Chiesa si riempie, È per questo che ho detto, non sarà 1000. Sarà 2000, 3000, 5000, non lo so. Lo Spirito Santo. Io lo so di una cosa, avrete un problema di spazio. Avrete un problema. Un gospel, 2 gospel, 3 gospel la domenica. Palestra. Palestra. Ci vuole anche a me. Palestra. Perché così con la Chiesa è sana e posizionata, il Signore aggiunge. Esempi di uomini ben posizionati nella Bibbia. Giuseppe dell'Egitto, Genesi 39:9 dice così: come dunque potrei fare questo gran male e peccare contro Dio? Mostra il suo posizionamento anche avendo l'opportunità di peccare. Perché ragazzi, il peccato busserà alla porta. Non importa se tu sei
novo nella fede, se tu già c'è una strada, il peccato è sempre lì, a bussare. La porta che deve essere chiusa, serrada, come si dice in spagnolo. Neemia 2,4. E il re mi disse, che cosa domandi? Allora io pregai il Dio del cielo. Prima di agire, cerca la direzione di Dio. Non possiamo agire con le nostre forze. Chiediamo prima a Dio una direzione giusta. Giobbe 1:1. Questo uomo era integro e retto, temeva Dio e fuggiva il male. Definisce il suo carattere e il suo posizionamento fedele a Dio, anche davanti a dure battaglie. Questo versetto per me è strong. Dio guarda lui e dice, guarda il mio servo Giobbe. Io per me se Dio guarda a me e dice, guarda il mio servo Alex. È una cosa molto forte. Daniele 1,8 parla così. Daniele prese il cuor suo la decisione di non contaminarsi con i cibi del re e con il vino che il re beveva, e chiese al capo degli eunuchi di non obbligarlo a contaminarsi. Mostra un posizionamento fermo nonostante la pressione del sistema. Anche questo. A volte siamo lì con gli amici e loro ti fanno degli inviti di andare a un posto o a fare qualcosa che tu sai che non è bello. Tu sai che quello lì ti porterà a fare le cose che non si può fare. Cosa dobbiamo dire? Non posso. È contro quello che io credo. O qualcuno arriva a parlare di un fratello, lo so che questo non succede qua a Biella, a Bergamo a volte sì, arriva a parlare di un fratello. Guarda, hai visto quello fratello cosa hai fatto? Cosa dobbiamo fare? Se c'è qualcosa contro di lui, va a lui. A me non mi interessa la sua vita. Tac, stanca lì. Sono posizionamenti importanti per la nostra vita e mostra che siamo diversi. Ci fa vedere che siamo diversi, che pensiamo diverso, che agiamo di forma diversa. E quello con tranquillità, non è un problema, non è un peso io fare quella cosa lì. E quando leggiamo questa storia di questo uomo, a volte sembra che è stato facile. Non è stato facile per loro. Perché hanno avuto rinuncia da fare. Forse hanno avuto dei problemi con queste decisioni. Ma loro erano molto bene posizionati. E allora faccio una seconda parte della nostra testimonianza. Bergamo. Perché come ho detto, una cosa è quando usciamo dal Brasile, abbiamo fatto scuola di italiano, abbiamo fatto alcuni corsi, arriviamo là, alla grande, no? Parlerò e tutto. Ragazzi, il nostro italiano era tipo 5 minuti, era finito, neanche. Avevamo 15 parole che sapevamo e usavamo quelle 15 parole per tutto. Per tutto. Supermercato, farmacia, questura. Era quello che sapevamo. Oltre. Scoprire una nuova cultura. Come vivere una nuova cultura. C'era quella cosa fantastica quando eravamo lì, perché c'era il Covid, no? Andavamo, prima che quando tu arriva qua, tu sei praticamente una persona che ogni settimana tu sei lì o nella questura o nella comune, documenti, e ci sono posti un po', no? E c'era quello vetro davanti, mascherine,
come se non capivamo niente di italiano, vetro e mascherine. Ragazzi, veniva male di pancia ogni giorno, era una cosa. Dio ci ha detto qualcosa su quella cosa lì? No. Lui ha detto così: volete andare a Italia? Sì, andiamo. Ok, venite. Punto. Quello che ha successo, lui non ha detto niente a noi. Perché quando tu prendi una posizione in Dio, ovvio che succederà cose dopo la tua posizione. Ma tu devi stare fermo in quello tuo posizionamento. Lasciamo il lavoro. Questa cosa non è per wow, hanno lasciato il lavoro. Sto parlando della comodità, no? Sapeva molto bene quello che io facevo come agente immobiliario, la mia moglie nella banca, miei figli in scuola. Siamo arrivati qua, non parlavamo la lingua, non conoscevamo la cultura, non sapevamo nemmeno come andare nella città, di muoversi nella città. Chiedevamo affittare un appartamento, ragazzi. Mamma mia, un casino. Chiamavamo l'agenzia, buongiorno, ma tu sei da dove? La prima domanda, perché il buongiorno già no? Sai che non è un italiano, ecco. La seconda domanda, ce l'hai busta paga? Ma che cosa è busta paga? Busta paga? No, non ce l'abbiamo, ma possiamo pagare mesi di affitto? No, non abbiamo. Lì Dio comincia a fare il miracolo. Lì. Perché? Perché avevamo una parola sulla vinda a Bergamo. Venuta a Bergamo. E è su quella parola che ci posizioniamo. Perché credevamo che aveva una parola per noi su questa città. Era lì il nostro posizionamento. Altre cose Dio, di una forma o dell'altra, doveva fare per noi. Quindi per affittare un appartamento, il Signore ha portato da noi un agente immobiliare che il suo fratello c'è un ristorante in Brasile e lui è appassionato per il portoghese. Stava imparando portoghese e noi imparando italiano, capisci? Quindi, tac. Ecco, il padrone del nostro appartamento voleva una persona di fiducia, non lo so come si dice in italiano, un garante. Lei ha detto, guarda, io faccio il garante. Quell'agente immobiliaria aveva conosciuto noi a una settimana. Lei ha detto, non, stai tranquillo, io faccio il garante per loro. Alleluia. Pensavamo in affittare un appartamento con i mobili dentro, arredato già. Quello lì era vuoto. Assolutamente. C'era un armadio vecchio del 1950 lì. Un giorno ero lì pregando al Signore, piangendo al Signore, di difficoltà, no? E lo Spirito Santo mi dice così, guarda, non preoccupati, non preoccupati, hai visto la rivelazione che ho detto? Non preoccupati con i mobili, arriveranno arredo. Perché voi vi regaleranno. Io ho detto, Spirito Santo, ma come? Non conosco nessuno. Nessuno mi conosce. Come mi regalerai, no? Mi regaleranno. Se in Brasile, sì, conosco 1 o 2 persone che poteva fare, ma qua, come mai? Sono arrivato a casa e ho detto a mia moglie, dico, guarda, lo Spirito Santo mi ha detto una cosa che arriveranno questo arredo, non lo so. Abbiamo ricevuto tutto nel nostro appartamento. Tutto, anche le cosine, i dettagli. Una cosa pazzesca. Il cibo, perché non è facile trovare lavoro. Se tu non parli italiano è impossibile. Ero rimasto 1 anno senza lavorare. Il cambio
1 euro è 7 della nostra moneta. Quindi portare i soldi del Brasile qua, sei nei guai. Suonava il campanello, Paco non lo so da dove, scendeva, prendeva, saliva, tra poco suonava il campanello. Paco, dico, ma come mai? Veniva, vestiti, ragazzi, una cosa... E Dio parlava, prendete cura dei miei, che di voi prendo io. E ci sono altri miracoli che Dio ha fatto per noi, che è una cosa fantastica da raccontare. Ma ha avuto un posizionamento su una parola, una certezza che Dio era con noi. C'è la difficoltà, ovvio che c'è, affronteremo sempre, ma se siamo posizionati in quello, Dio farà. E vale la pena, ragazzi, vale molto la pena. Io voglio chiamare in sounds, non lo so se fanno anche qua, se posso chiamare? Anche qua? Ok. Per finire, io voglio dirvi una cosa. Un cristiano ben posizionato in Gesù ha il nome riconosciuto nel cielo. E ha l'autorità spirituale di scacciare i demoni, dichiarare guarigioni e proclamare la parola del Signore Gesù. Un cristiano ben posizionato sa chiaramente ciò che è giusto e ciò che è sbagliato, ciò che può e ciò che non può fare. Non possiamo giocare con il Vangelo. Dobbiamo essere sempre profondi e sempre cercare la presenza del nostro Signore Gesù. Amen. Voglio invitarvi a alzarvi. Lo Spirito del Signore è su di me. Mi ha scelto, mi ha unto e inviato per portare una buona notizia a chi non ha speranza. Per fasciare i cuori spezzati. Per annunciare libertà a chi è schiavo. Il recupero della vista ai ciechi. Per aprire il carcere a chi è in prigione. Mi ha mandato perché dica a tutti il tempo del suo favore, quando Dio farà giustizia. A consolare chi è nel dolore. Per dare a ogni rifugiato in lacrime una corona al posto della polvere. La gioia invece di dolore. Lode invece di depressione. L'esercito di Dio, sentinelle vigili, hanno le chiavi del regno in mano, l'autorità per portare vita alla morte, l'autorità per decidere ciò che conta, in cielo come sulla terra, creati per andare e per discepolare. Saranno come pilastri di giustizia per mostrare la sua gloria al mondo. Posizionati al di sopra. Ricostruiranno le antiche rovine. Rialzeranno i luoghi desolati del passato. Restaureranno le città devastate. I luoghi abbandonati da generazioni. Le nazioni per eredità. Le estremità della terra in possesso. Empower 2026. Potenziati per agire con autorità spirituale.